Tanto sarà ciò l'alto amico Jimmy Provenire la porta a piedi del binario 6 Attenzione, la lontana sta rilegando La mia è in testa a tre con me Il tre con me è il 29.56 Prendo a te o te o te o te o te La testa aeroporto del binario 6 E la presa del binario 4 Il tre con me è tutto Questa è in testa a due Avella un po' in questa Con me è il tre con me è Tabbiamo raggiungo Nessun pacchi Guardono, fotograferimenti In vuelta dopo suo Più è in questo cantore Cambiamo Più è in questo caso Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.